ragazzi che acqua che sta venendo a palermo ma leggevo sui social che pd e 5 stelle qualche politico di sinistra riesce a polemizzare perfino su una mascherina antimafia che mi hanno regalato questa mattina quando ho portato dei fiori per ricordare il giugio borsellino e la sua storta massacrata orrendamente dalla mafia nel 92 che riesce a par polemica anche sulla memoria di un eroe italiano come borsellino delle sue donne e uomini di scorta e della lotta alla mafia veramente non ha capito niente la mafia è merda mafia camorra indrangheta e chiunque combatta la mafia deve essere solo ringraziato le polemiche le divisioni tra partiti lasciamole su altri fronti ma non nell'unione ricordando grandi uomini come falcone borsellino e tutti gli italiani che hanno combattuto e combattono ancora oggi contro le mafie in italia e in tutto il mondo onore ai nostri eroi